Spente le luci, la casa, oscura giù per il corridoio verso la stanza, e in questo cerchio insondabile straniato una rilucente vegetazione, stridio di grilli dagli olivi avvolti nel buio, silenziosi, ragno, mantide, geco, strisciano immondi sotto i cespugli, non toccare, sussurra la stessa oscurità, adesso gli eventi non illuminano, ma il sempre se stesso a migliaia si forma intorno all'impietrito fisso centro, balza come un pesce di onda in onda, finché la presenza è questo corpo oscuro che il pensiero intesse, gli occhi scuri, il cuore intessuto nel proprio abbraccio, nel grande cerchio del golfo, ecco, si percepisce, lo sciacquio arriva dove il pensiero oscuro nuotatore nuota a largo, respirando indicibile oscurità.